5, 7, 7, ancora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 1, 2, 3, mi sgancio sul braccio destro, giro la dama, col sinistro, 5, 6, cavalliera al contrario, 1, 2, mano sulla spalla, 5, 6, 2 volte sballo, 1, 2, 3, spalla, 5, 7, piego il braccio, 1, 2, 3, 5, 6, 7, stop Apro la dama All'esterno 1, 2, 3 Ricorda 5, 6, 7 Caschette 1, 2, 3 E stop Avete tutti la dama su? Passo in avanti 5, 6, 4 Avanti 1, 2, cambio 1, 2, 3, 2, 3 Settacchette E' un applauso Un applauso